Dal libro Fraintendimenti di Marco Mastromauro Lungo questo mare di tempesta Lungo questo mare di tempesta che dilaga ogni giorno nella pianura non affine la corsa in bicicletta di voi due Lei riceve dal vortice un duro monito e un ringraziamento che la costringono a sbandare l'imbarazzo e pena Tu un po' la segui e se occorre la precedi voltandoti a osservare le sue chiome sollevate dalla luce Non cedere, non assottigliarti fino a scomparire ma lo ripeti nella mente e non traspare dal tuo volto teso nello sforzo Perché ricevo ancora questo dono? ti chiedi che non ho freddo né paura neppure quando alla mia vista appare solo un puntino nel ritaglio di mondo iridescente che ci separa ci ravviva e ci smorza come fossimo veri corridori sulla pista Grazie a tutti